Buonasera, le 23:38 minuti primi stasera, proprio abbiamo iniziato ad un orario che ci potrebbero arrestare. Ciao Zappalà. Io saluto te Fabrizio, il nostro pubblico che ci segue, un bacio a Lucrezia e un saluto a Mister X e Dario. Ok. Questa sera appuntato il Music, scalo 208, sedicesimo appuntamento, coordinate per andare a riprendere la classifica sul sito di Chart Italia, questa è la numero 21 di questo 2014 e naturalmente comincia come al solito con la nostra waiting list. Waiting list, le posizioni dalla 20 alla 11 che si apre con Jubel di Clan Gand in discesa di 4 posizioni. Salgono gli American Authors con Best Day of My Life alla 19. Sale anche Ed Sheeran, prodotto da Pharrell Williams, con Sing alla 18. E sale anche Calvin Harris con Summer alla 17 in salita di 4. Perde 2 posizioni alla 16 Biagio Antonacci con Ti penso raramente e alla 15 ne perde 3 Vasco Rossi con Dannate nuvole. Scende di 1 Katy Perry featuring Juicy J con Dark Horse e alla 13 in discesa di 2 posizioni gli Imagine Dragons con Demons che non vogliono lasciare i piani alti. Guadagna 20 posizioni Michael Jackson featuring Justin Timberlake con Love Never Felt So Good. A distanza di 5 anni l'ex re del pop scomparso, come ricorderete, il 25 giugno del 2009, continua a regalare e a mietere ancora grandi successi, avendo un seguito ancora veramente molto importante. E alla 11 lascia la top 10 Chris Cab con Liar Liar. Saliamo alla posizione numero 10 e rincontriamo con sommo piacere Milky Chance con Stolen Dance. Milky Chance con Stolen Dance alla posizione numero 10 questa settimana, in salita di 5 posizioni rispetto a 7 giorni fa. Clemens Rebine e Philip Dausch sono il duo che compongono appunto il progetto Milky Chance, che ci piace spesso riascoltare quelle poche volte che sono stati in top 10 all'interno di Scalo 208, altrimenti nelle puntate normali quando è possibile metterli. Chi invece abbiamo anche piacere di ascoltare, anche se forse sarà un po' difficile poi risentirli nelle puntate extra classifica, Duke Dumont e Jax Jones con I Got You alla numero 9. We'll be right back.
Duke Dumont e Jax Jones con I Got You al nono posto questa settimana, in discesa delle due posizioni. Duke Dumont, ovvero un attimo che lo ritrovo, Adam Diamond, è un produttore musicale britannico che insieme a Jax Jones ha partorito questa nuova canzone che insomma sta spopolando nelle classifiche italiane, anche nell'airplay, e insomma lo ripetiamo, ci fa molto piacere ascoltarla. E lui invece è uno dei pochi rappresentanti italiani in queste settimane ai primi posti della nostra classifica, Cesare Cremonini con Logico numero 1. Logico numero 1 di Cesare Cremonini, mentre stavo scoprendo con anche un discreto stupore che Duke Dumont ha prodotto Daniel, canzone di Bad for Lashes, che è da qualche tempo che non mettiamo nella nostra scaletta, però la dobbiamo mettere perché non era una brutta canzone, una canzone di qualche anno fa, dell'estate del 2009, che mi è piaciuta molto, però è strano che non la riesca a rimettere per svariati motivi, perché in fondo abbiamo mezz'ora, abbiamo tante puntate a disposizione, cerchiamo sempre di mettere musica sul pezzo, però insomma quando abbiamo la possibilità ci lasciamo andare a questi pezzi da Ma non ti vergogni. Saliamo, lo ritroviamo con insomma anche con un po' di mamma mia che palle, sempre lui, ancora lui, perché lui, Avicii con Audra May, è un brano di appena 2 minuti e 18 secondi, il minimo sindacale, altrimenti prima te lo chiamano brano di musica classica. Si chiama Addicted to You e guadagna 7 posizioni questa settimana, anzi no, 7, è alla numero 7, era alla 17, ne guadagna 10, non 7, insomma ho avuto un attimo di interferenza, ascoltatevela che facciamo prima. Just how it happened, I let down my guard, swore I'd never fall in love again, but I fell hard. Guess I should have seen it coming, caught me by surprise, wasn't looking where I was going, I fell into your eyes. You came into my crazy world like a cool and cleansing
L'abbiamo lasciata tutta, mancano circa una quindicina di secondi alla fine di questo brano. Avicii featuring Audra May con Addicted to You, in salita di 10 posizioni rispetto a 7 giorni fa, quando era alla posizione numero 17. Alla posizione 17, canzone del sottoscritto scritta qualche anno fa. Io li devo andare a ripescare tutti questi pezzi, perché ci faremo delle risate, soprattutto Saro. Secondo me casca dalla sedia e andiamo a trovare il petrolio a Petara. Andiamo in sesta posizione, dopo aver ascoltato il nuovo pezzo del signor Tim Bergling, al secolo, anzi in arte Avicii, che insomma ne sta sfornando una dietro l'altra. Ieri ha fatto il debutto come sigla di introduzione delle partite dell'Italia, succedendo a La Notte dei Modà in versione strumentale. Parliamo dei Negramaro con Un Amore Così Grande, 2014. I Negramaro con Un Amore Così Grande, anche se viste le convocazioni fatte da Prandelli, lasciato a casa Giuseppe Rossi come 4 anni fa, portato Lorenzo Insigne, unico giocatore del Napoli stranamente tra i 23-24 convocati, c'è anche Andrea Ranocchia in sovrannumero. Facciamo anche gli in bocca al lupo a Riccardo Montolivo, che ieri ha subito un gravissimo infortunio alla tibia nell'amichevole contro l'Eire. Insomma, nazionale che sta raccogliendo attorno a sé un sacco di scettici, e noi ieri abbiamo inserito Ci vuole culo dei Concido come nostro inno personale alla nazionale. Perde 4 posizioni, siamo al quinto posto, quindi per perdere 4 posizioni implica che era la numero 1 storica di questo 2014.
fare Williams con Happy. Preoccupate che la puntata non è finita. È strano però sentire Pharrell Williams con Happy a questo punto della trasmissione, perché è soltanto al quinto posto questa settimana, dopo aver trascorso ben 7 settimane e poi diverse settimane anche sul podio, ben 7 settimane al primo posto, e quindi è stata la canzone che ha chiuso per diverse volte la nostra trasmissione domenicale. Parlavamo di Avicii poco fa, il signor Tim Berling. No, allora, Amici di Maria De Filippi, bravo che mi hai alzato la palla. Amici, allora, Dear Jack, che noi abbiamo preso in giro come Caro Giacomo, questa settimana sono il brano più alto in classifica tra gli ex cantanti di Amici. Sono alla posizione numero 38, stazionari rispetto a una settimana fa, ma tra l'altro in classifica c'era anche Michele Bravi, vincitore di X Factor 2013, che questa settimana ha debuttato alla posizione numero 61. E poi tra un po' mi devo andare a ritrovare anche Deborah, l'altra cantante che ha partecipato ad Amici di Maria De Filippi e ha vinto. Ma io parlavo di Avicii con la V di Verona, dove si sta sordo di pedara, perché lui ha prodotto il brano che si trova al quarto posto, cioè Coldplay con Sky Full of Stars. Coldplay con Sky Full of Stars. Allora, intanto il nostro Mr. X dice al nostro Mediasaro di sturarsi un attimo le orecchie, e poi chiede anche delle canzoni dei mondiali. Allora, la più alta di fatto è Un amore così grande, Denegramaro, che però diciamo è uscita come singolo normale e non solo come canzone che introdurrà le partite della nazionale. Le altre canzoni dei mondiali, la più alta è quella di Pitbull e Jennifer Lopez, We Are One, Olé Olá, alla 25, in salita di 16 posizioni era alla 41, e poi c'è l'altra, quella invece uscita prima, di Shakira, Der La La La,
che guadagna 10 posizioni e sale alla numero 43. L'altro brano di Deborah Jurato, la vincitrice di Amici, per ricollegarci al discorso di prima, è Anche se fuori è inverno e debutta alla numero 52. Ma andiamo da chi non ha debuttato, ma è al terzo posto, Clean Bandit featuring Jess Glynn con Rather Be. We're a thousand miles from comfort. We have traveled land and sea. But as long as you are with me, there's no place I'd rather be. Clean Bandit e Jess Glynn alla numero 3 questa settimana, e alla 2 ci sono i Coldplay con Magic. Coldplay con Magic al secondo posto, fanno peraltro un curioso filotto, secondo e quarto posto, con due canzoni diametralmente opposte. Per la cronaca, io so che questa donna piace molto al nostro Mediasaro, Conchita Wurst, la vincitrice di Eurovision Song Contest, con Rise Like a Phoenix, guadagna 23 posizioni e sale dalla 64 alla 41. Ma andiamo con riepilogo. Allora, posizione numero 10 questa settimana per Milky Chance con Stolen Dance in salita di 5 posizioni, e alla 9 I Got You di Duke Dumont e Jack Jones in discesa di 2. Alla 8 in discesa di 3 posizioni Cesare Cremonini con Logico numero 1 e in salita di 10. Alla 7 Addicted to You, Avicii e Odra May. Alla 6 in salita di 4 Un amore così grande 2014 di Negramaro, e perde la vetta, perde il podio e scende alla 5 Happy di Pharrell Williams. Alla 4 Coldplay in salita di 4 posizioni con A Sky Full of Stars. Alla 3 stazionaria Rather Be di Clean Bandit e Jess Glynn. Alla 2 i Coldplay ancora in sottofondo con Magic in salita di 2, e ritornano al primo posto
Foul, Wet Head e Pnau con Changes. Wedded Up Now ancora una volta al primo posto dopo il terzo regno di Happy di Pharrell Williams. Buona classifica, Negramaro alti e non capisco perché, bene i Coldplay sempre con due brani. Amici, amici di Maria De Filippi non si piazza nella top 10 né con Dear Jack né con Deborah, primo posto boom, ma andremo a vedere, stiamo sempre in attesa. Tra l'altro li passeremo domani tutti e due i brani dei cantanti di Amici, lo promettiamo adesso così ce lo ricordiamo, sia Dear Jack sia Deborah, e poi anche settimana prossima andremo anche a sentire gli inediti di The Voice, finale fissata giovedì, quindi cambierà un po' la scaletta per questa settimana. Saro, se hai capito la nostra classifica puoi dare un veloce commento. Ho molto apprezzato le prime classificate, spero che comunque la classifica cambi un po', dai. Sì, no, ma adesso dovrebbe cambiare, la vera stasi ci sarà un po' più avanti. Diciamo che finora stiamo bene o male ascoltando sempre gli stessi brani, ma d'altronde è così quando le radio e anche il mercato musicale un po' stagnante portano un po' a questa situazione di stallo. Ti ringrazio, Saro. Io ringrazio De Fabrizio e tutti coloro che ci hanno seguito, un bacio speciale a Lucrezia. Ciao tesoro. Ringrazio anche il nostro Mister X sempre per il supporto. Domani sera, dopo il weekend, senza l'Intra GF per la prima volta, ma insomma continueremo ad analizzare i finali di stagione. Stay with us, ladies and gentlemen. Bring the action.